Ciao a tutti, questa è la School Reunion, siamo qui tutti insieme, volevamo cantare con voi un pezzettino della sigla, ce la ricordiamo tutti? Certo, no? Oramai siamo bravissimi, siccome l'abbiamo cantata in vari modi, ora ve la vorremmo cantare in una versione diversa, una versione più rock, una versione così. Che potete fare da band? Un batterista? Sì, un batterista, un bassista, un chitarrista, fatemi una base che c***o. One, two, three, four. So this is it, the day I've been waiting for. Yes, this is it, you're not a child anymore. I don't care if I want to grow up. My new school, I will get the button in my new school, that's the way to reach it. My new school, the wall of celebrities. My new school, no one's gonna stop me. No one's gonna stop me. No! Wow! Yeah! Bam! Eravamo tutti a tempi diversi, ma bravissimi. Del resto, sono o non sono, Nick, il miglior cantante rock di sempre, con la miglior band di sempre, Rivellini, e ci vediamo prestissimo. Ciao! Ciao!